Benvenuti in Sardegna. Qui, tra le dune dell'isola di Sant'Antioco, dove i terreni sabbiosi sono sferzati da forti venti di maestrale, sorgono antichi vigneti di Carignano. Viti da sempre a piede franco, perché questa è una delle poche zone d'Europa dove la terribile piaga della fillossera non ha distrutto il lavoro secolare dell'uomo. Un'isola dell'isola che fino agli anni Ottanta era letteralmente ricoperta da vigneti di Carignano, un vitigno forse arrivato con i Fenici. Una tradizione però in gran parte scomparsa dalla fine degli anni Ottanta, quando le basse rese produttive hanno iniziato a scontrarsi con le logiche di mercato. Qua e là, grazie alla passione e alla tenacia degli anziani, sono sopravvissuti però piccoli vigneti centenari. Nonno Massimino e papà Gianni erano tra loro. E noi oggi abbiamo deciso di continuare la loro opera con la produzione dei vini Tenuta la Sabbiosa. Tutti i nostri vigneti sono certificati biologici, sorgono su terreni sabbiosi e sono su piedefranco. I più antichi sono coltivati ad alberello o alberello appoggiato, mentre parte di quelli più giovani sono impianti a spalliera. In campo il lavoro è rimasto come un tempo. Si tratta con zolfo e rame, si concima con letame e favino, si strappano le erbe infestanti manualmente o con la tecnica del sovescio. Senza dimenticare però le moderne e sostenibili pratiche dell'agricoltura biologica, come la lotta integrata. È così che nel bicchiere ritroviamo il vero sapore di questo antico vitigno. La vendemmia, rigorosamente a mano, si svolge nella seconda metà di settembre. Grazie al fresco maestrale, infatti, nei vigneti non si raggiungono mai altissime temperature. E la giusta maturazione delle uve si ottiene in un periodo più lungo. In cantina, grazie ad anni di prove ed esperimenti, abbiamo ritrovato la vera essenza del Carignano, con i suoi profumi, sapori e la naturale sapidità che arriva dal mare. E così, con un pizzico di follia, lottando contro il maestrale su terreni sabbiosi, abbiamo trasformato un vitigno antico in un vino moderno, figlio della terra e di una passione con radici secolari.